La fine è in diretta di Yucarilla Ti immagini Forse sono anche questi cosigni fa che la disfraggono Bel nasone Che c'è a fare? Ma che c'è a fare? Qui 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 Ti decavi i bassi? Ti decavi i bassi? Ti decavi i bassi? Amore Tu sei un amore, tu sei un orsetto Tu sei? Sei bravo Si Sei un bravo cagnotto Ma cagnotto non dice più No No No